Oh barone, barone, zitto tu, zitto tu, ciao mafia, pizza, pizza già è partita eh, pizza già è partita ragazzi, Alessia, ciao Alessia, hola Mari, ciao Mari, allora, guaiò, guaiò, lo sfondiamo subito al muro, ciao Alessia, parto con i cuori in maniera compulsiva, ciao Sari, Sari, Stellina, Federica, io ci sono, Tommy, mi raccomando ragazzi, andate a controllare quando vedete che sto a 7 milioni, fate uno screen, che così me lo mandate, che voglio lo screen con scritto 7 0 0 0 0 0 0 0 0, voglio quello screen, voglio, guaiò, ciao Marita, ciao Marita, e quindi niente, visto che ci siete riusciti con largo anticipo, oggi mi sono trattenuto nel fare le live, perché volevo, volevo arrivare a 7 milioni domani, Gnoccolona, ciao Gnoccolona, volevo arrivare a 7 milioni domani, Main Rider, però ci siete riusciti prima, noi ci arriviamo alla vigilia, così domani mi faccio questo benedetto speciale, lo speciale di Natale sui 7 milioni, ok, ok, ciao Matt, ciao Ometta, Ometta, andu Ometta, non posso parlare, io uso tutta la tira della mano, tanto siete belli, ciao SirTips, 10 milioni entro il 31, eh sì, 10 milioni, l'amato, e dai, è che questo speciale, già ho preparato un po' di cosette oggi, RAIDER, eh, già ho preparato un po' di cosettine per lo speciale, ciao Gianmi, e... ciao Matt, e... Nanni augurissimi Grazie, auguri a tutti quanti Buona vigilia, buon tutto Pizzetta è andata a controllare Mi raccomando, quando sto a 7-0-0-0-0-0 Firmate, ne mancano 5.000? 5.000 ne mancano Ok, pizza dice che ne mancano 5.000 Ciao Amet Sfondiamo questo cazzo di muro dei 6 milioni Forza 4.000 ne mancano 4.000 Il barone è anche andato a controllare Alessia è anche andato a controllare Voglio lo screen che ho scritto 7 milioni Solamente la cosa brutta è che io ho lasciato il telefono di sotto l'altro Quindi non posso andare a controllare io E' bello che io continuo a parlare da solo 22 persone che nessuno parla con me Ma stanno facendo soltanto i cuori Stanotte guardando una tua replica 2.000 cuori ti ho fatto Grazie Mari Eccomi qui per collaborare Mbe E quando or vino mbe C'è arriva il gozzo mbe Al gargaro zonbe C'è farti i gozzo mbe 3.700 ne mancano Io mi devo sentire Ditemi Io Io mi devo vestire Ditemi quando smettere De vesti De vestite Hermione Non ti vestire Beh auguri per Natale Ti regalo cuori Ma non li conta dopo i 500 No dovete uscire e rientrare Ciao Rosita Si cuore e si fatica Bernani è per la figa Dai Rider Te li faccio io un po' di cuori Me li fate tutti quanti Perché ci arriviamo insieme ai 7 milioni Non ci arrivo io Ci arriviamo tutti quanti noi Quando dico fermi Allora ragazzi Quando pizza dice fermi Fermi Perché se non rispettate Quando pizza dice fermi Io chiudo la live Per sbaglio sono uscita E ho fatto scendere i santi Ah non fatichiamo Non sfatichiamo Sì Non fatichiamo per scartare il pacco Il pacco Non serve fare fatica Per scaricarlo Per scartarlo il pacco 23 intanto Bucio di culo Aiutami te E È bello Sto facendo una live Dove parlo con me stesso Ma è difficile Non sarà 7 milioni preciso No quando pizza mi dice fermi Io chiudo Io chiudo 3000 2008 2008 2008 ne mancano Ne mancano 2008 Io chiudo la live Oppure voi Dovete stare tutti Completamente fermi E poi vi dico il perché Oh Iacche Ciao Iacche È ritornata Iacche Dai schista È fermo È ritornata anche Iacche Grandissima Auguri auguri a tutti Auguri a tutti Poi ce li facciamo anche domani Dai Echigori Ce li facciamo anche domani Mi hanno appena detto Che non esiste Babbo Natale Io l'ho scoperto con mia mamma Che c'era Quando mancano 200 cuori Fermiamoci Il mio dito Meglio se chiudi Edoardo Te ne puoi pure andare Non serve che rimani Edoa Anzi guarda Lo sai che c'è Edoa Ma guarda proprio Perché so buono Oh Anto Ciao Antonella Andiamo con calma Andate con calma Tanto vediamo quello che succede Quanto è bella sta live Quanto vi posso voler bene Perché a Natale puoi 2000 È bellissima sta live Perché mi state facendo vedere Che siete in 28 Che mi state rallentate Ciao ciccio Oh domani mi vengo a prendere il chianto Anto L'hai promesso eh Antonella L'hai promesso Se domani non stai qua Vengo dove stai E mi dinkù Eh Super cuori per te Brava pizza 995 ne mancano Ne mancano 995 Ne mancano 990 979 Eh fermi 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 tutti Fermi tutti Regà Fermi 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 Ciao frau No chiudi cazzo Fermi regà Guarda sta fermi Stop Chiudi Fermi Fermi tutti regà Ve lo chiedo per favore Fermi State fermi Ciro Stoppate i cuori 974 State fermi Non voglio vedere manco un cuore Dai fermi Niente Ciao Basta cuori Rider mi continui ad aggiornare Per favore Non battete lo schermo Io Dai regà Per favore Una volta Una volta Metà di retta Ma è appena la volta che trovate uno in live Che vi dice Te ronfa i cuori State fermi 698 Ne mancano Pizze Ne mancano 698 100 Non battete lo schermo